invito a raggiungermi qui con me a Modou Mergan. Buonasera, sono qua per raccontare la mia storia, anche problema di rider che lavorano qua in Italia, sia Glovo che il Deliveroo. Mi chiamo Modou e sono arrivato in Italia nel 2015, quando avevo 19 anni, vengo dal Senegal e ho attraversato Mali, Burkina Faso e Niger per arrivare in Libia e lì sono rimasto per 15 giorni. Poco, per fortuna, da lì sono partito per la Sicilia e per spostarmi a Firenze. Nell'aprile 2019 mi è stato attivato l'acconto di Glovo e ho iniziato a lavorare con la BT muscolare, però a quel tempo lavoravo con la collaborazione occasionale e questo mi rendeva difficile il rinnovo del permesso di soggiorno. Quindi allo stesso tempo ho cercato altri lavori da dipendente e quindi ho lavorato in alcuni magazzini, visto che nella logistica c'era molta richiesta, oppure continuavo a fare il rider nel tempo restante. Ad un certo punto ho anche dovuto aprire partita IVA per continuare a lavorare con Glovo. Nel frattempo è arrivato il coronavirus e il settore del lavoro a domicilio è cresciuto tantissimo, eravamo essenziali e per la prima volta a Firenze durante il lockdown gli unici visibili in strada eravamo noi rider, tra una consegna e l'altra purtroppo rischiando il contagio e non ricevendo i dovuti strumenti per tutelare la nostra salute. Lì ho partecipato alle prime battaglie sul tema salute e sicurezza per rider, chiedono la mascherina e una bacca adeguata. E proprio in questo periodo che ho conosciuto Nidil Tigel mi era arrivato uno volantino dove si diceva che c'erano delle indennità per noi lavoratori a partita IVA e volevo ottenere così ho chiamato il numero sul volantino e ho fissato un appuntamento presso la sede della Tigel. Lì mi hanno aiutato a compilare la domanda a più di una volta ho ricevuto il contributo che mi aspettava. In tutte queste esperienze Nidil e la Tigel mi hanno assistito insieme, abbiamo cercato risposte quando avevo bisogno di aiuto sul permesso di soggiorno per la gestione della partita IVA o per i contratti. Proprio in quel momento ho visto un'offerta di lavoro tramite Randstad per andare a lavorare come operatore ecologico dell'azienda che si occupa dei rifiuti alias SPA. Ho accettato alla fine di settembre, ho lavorato il SEF sperando di poter essere stabilizzato. Purtroppo il 21 settembre di questo anno il contratto mi è scaduto e sempre Nidil Tigel sta portando avanti una battaglia insieme alla funzione pubblica per rispondere il personale lasciato a casa e garantire occupazione stabile a me e ai miei colleghi. Per quanto riguarda la mia esperienza e le mie aspettative, vorrei trovare una stabilità dopo aver sperimentato la precarietà per diversi anni. Vorrei lavorare in un supermercato o in un magazzino, ma con un contratto stabile che mi permetta di acquistare una casa o portare la mia moglie qua. Per mettere radici non ho sogno di continuare. Vorrei dire un'ultima cosa sui rider. Vorrei che si riuscisse ad avere un contratto che ci tuteli davvero e che non abbatta su di noi il rischio di impresa che si per pochi soldi utili siano chiari quando cerchi di sopravvivere nel mondo di oggi, dove si fa molta fatica a trovare una casa, anche un semplice affitto. Però il mio appello va ai miei colleghi affinché prendano sempre più coscienza che Nidil e la Tigel sono al nostro fianco e in risposta dobbiamo avere il coraggio e la forza di ottenere condizioni migliori. Io mi sono fatto male almeno 3 volte in questi anni, scivolando sull'asfalto durante la pioggia e vorrei sentirmi più sicuro che l'accesso alle tutele fosse più facile, invece un labirinto che invece di aiutarci ti mette in difficoltà per ridurre le responsabilità e le azioni a carico di Glovo.
Siamo fondamenti per il profitto delle piattaforme. Siamo fondamenti per il proprio di piattaforme per le sostegno che queste ci danno il ridotto al massimo nella logica del risparmio. Questo non è giusto e anche per questo ribadisco che ci vuole un contratto e che la direttiva europea venga recepita nel nostro paese. Intanto a Firenze abbiamo aperto una casa rider e siamo riusciti a livello nazionale a tenere dei tavoli per risolvere problemi tecnici e licenziamenti per rider sia di Glovo che Deliveroo. E quindi stiamo crescendo tanto, compagni e compagni, alla lotta e in strada. Grazie a tutti. Grazie mille. Grazie Manu, grazie.